Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare Libertà Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte Oggi siamo in compagnia di Maria Duni Ciao a tutti E la canzone è di Ed Sheeran Thinking Out Loud Bene ragazzi, questa canzone si compone di 4 accordi all'inizio Che sono Re maggiore, quindi questo è il Do Re, Fa diesis, La Poi Fa diesis minore, quindi Fa diesis, La, Do diesis Sol, Sol, Si, Re E La maggiore, La, Do diesis, Mi E fa così La maggiore, La, Do diesis, Mi E I can sweep over your feet When your mouth still remember the days of my love When your eyes still smile from your cheeks Darling, I will be loving you till we're seventeen Ok, arrivati a questo punto si aggiungono due nuovi accordi che sono Mi minore, Mi, Sol, Si e Si minore Quindi se questo è il Do andiamo indietro Do, Re, Fa diesis, Si minore E fa così E riprende Allora qua a questo punto fa questi accordi di seguito Che sono, facciamolo di qua Si minore, La maggiore, Sol maggiore, Re maggiore, Mi minore e Re In questo modo Allenatevi a fare questo cambio prima lentamente E poi la canzone riprenderà e gli accordi ribarranno sempre gli stessi Bene, come avete visto anche questa era una canzone abbastanza semplice da suonare al pianoforte Io ringrazio Maria Grazie a te maestro Per averci dato una mano E vi lascio in descrizione come sempre il link su dove trovare il testo con gli accordi Poi altri due link riguardanti proprio gli accordi al pianoforte e come impararli E in più la diteggiatura per entrambe le mani Ciao, alla prossima